A nulla è balzo morire se non sono riuscito a guarire me stesso dal male più grande che possa esistere l'ignoranza pestenera, i nostri tempi di distrazione, le droghe della mente, la parata d'animo, l'inventiva, la picrezia, la malattia del corpo A nulla è servito morire se non ci è permesso gioire e se del mio dolore non ho regalato la più grande saggezza che un uomo possa avere soltanto con l'anima e il corpo posso sconfiggere e depennare questa piega che piega, che storcia e distorcia la nostra identità che nega, che va, che dilaga in questi tempi bui di crisi Noi uomini che nei secoli abbiamo disimparato la grande sapienza Abbandonandoci alla sofferenza sopraffattita le belle fei da essere impuri Noi clamiamo adesso la conoscenza Ma non capisci Sei tu il teatro e il teatrante Spettatore e fautore del tuo spettacolo delegante Sai che in te non posso fidarmi vita che in te mai c'è stata sicurezza alcuna Una totale pazzia è stato nascere un inferno prematuro Grazie Conoscenza Infobiti Mi chiedo per favore di odiarmi per un po' quello che basta, per rimanere un po' Vi sputo in faccia se è necessario, vi permetto di frustarmi e di umiliarmi! Non vi siete già abbastanza umiliati? La vostra identità è ormai ridotta all'osso! Basta! Basta! Ti chiedo basta! La vostra identità è ormai ridotta! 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 Marino! Marino! E' ormai ridotta! La vostra identità è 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 ormai ridotta! Grazie. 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 Come un saluto per ricordarmi che dalla terra siamo nati e alla terra ritorneremo concime. I porci non lo sanno e nel fango sguazzano come ballerini impazziti. Vorrei danzare felice con quei porci e il fango prenderlo come unico alimento per abituare il corpo a morire. Grazie. Grazie.